case di pane, riunioni di rane, vecchie che ballano nelle Cadillac, muscoli d'oro, corone d'alloro, canzoni d'amore per bimbi col frac, musica seria, luce che varia, pioggia che cade, vita che scorre, cani randagi, cammelli remagi, forse fa male eppure mi va di stare collegato, di vivere d'un fiato, di stendermi sopra il burrone, di guardare giù, la vertigine non è paura di cadere, ma voglia di volare. Mi fido di te, mi fido di te, mi fido di te, mi fido di te, io mi fido di te, ehi, mi fido di te, cosa sei disposto a perdere? Lampi di luce, al collo una croce, la dea dell'amore si muove nei jeans, culi e catene, assassini per bene, la radio si accende su un pezzo funky, teste fasciate, ferite curate, l'affitto del sole si paga in anticipo, prego, arcobaleno, più per meno meno, forse fa male, eppure mi va di stare collegato, di vivere d'un fiato. All'inizio della legislatura, quando l'ho confermato assessore, eravamo in un ufficio, un giorno delegato. Tu hai tutte le qualità per poter pensare di essere il candidato sindaco del centro-sinistra nel 2016, ma sei proprio candidato. Lui quando gli detto questa cosa si è scherzato, ma cosa dici? Non ne ho assolutamente questa non è un'esercitazione. Si era molto schermito in quel giorno, naturalmente io avendo una certa esperienza dove avevo ben capito che Paola stamattina mi ha detto, sai che è stata la prima cosa che mi ha raccontato. Sei disposto a perdere, mi fido di te, mi fido di te, mi fido di te, cosa sei disposto a perdere? Alcuni di questi meriterebbero, come dire, degli approfondimenti che è difficile per questa sera fare in poco tempo. Io personalmente non ho problemi, dopodomani no, un altro impegno in un'altra località, ma domani sera sono libero. Chi volesse organizzare per approfondire alcuni temi che conosco meglio perché sono delle mie idee, io personalmente non ho nessun tipo di problema. Credo che i cittadini possano avere dei motivi per lamentarsi, di una cosa però ci va dato atto, che anche domani o in qualsiasi momento quando ci si chiede, poi non so se le nostre risposte siano esaustive, però quando ci si chiede di essere presenti e dare delle risposte, ci siamo sempre, in qualsiasi momento, a volte abbiamo delle risposte convincenti, a volte forse saranno meno convincenti, ma la disponibilità del sindaco e degli assessori c'è sempre per quasi, in qualsiasi momento, su qualsiasi argomento. When the night has come and the land is dark and the moon is the only light we see, no, I won't. È un ricordo commosso anche da me.
per Gabrio Amaral. Grande, grande e amatissimo amministratore del comune di Ravenna, morto sulla festa, alla fine del suo impegno di volontario nelle cucine. E un abbraccio ai suoi amici e compagni di una vita che, asciugate le lacrime, hanno voluto continuare il lavoro. Un abbraccio. Io penso che ciascuno di voi, se ha avuto modo di parlare con Gabrio, di confrontarsi, una cosa possa riconoscere: una grande umanità e un grande coraggio, una grande capacità di essere anche al passo con i tempi. Io oggi mi sentirei di dire solo che nella Dassena che vorrei, ci vorrei Gabrio. Il motivo per il quale lui non accettò di fare l'assessore era perché lui stava lavorando, e lui era un dipendente della Marcegaglia, un operaio della Marcegaglia, stava lavorando alla Marcegaglia e gli avevano affidato l'incarico di responsabile della sicurezza, e lui riteneva quell'incarico troppo importante per i lavoratori di quell'azienda, di quella grande impresa, e riteneva giusto non lasciarlo a metà. Dopo pochi giorni che fui eletto sindaco, lui di comparire nel mio ufficio con una cosa impacchettata. Dentro questo pacchettino c'era una poesia scritta da lui, messa in un quadretto, e mi regalò questa poesia perché per lui era un omaggio, per dargli una mano a fare il sindaco. Mi aveva detto di no a fare l'assessore, eccetera, però si sentiva in dovere e mi regalò una poesia. Io quella poesia l'ho tenuta dietro alla mia scrivania, è stata lì per tutti e due i mandati, è stata lì perché diceva delle belle cose e ogni tanto la guardavo e la leggevo perché mi aiutava moltissimo. Stand by me.